Di DAZN, ciao Fede. Ciao ragazzi, come state? Ciao. Bene, bene, bene. Lo sento un po' lontano, Sal, è normale? Voi lo sentite bene? Fatemi... Mi sentite bene? Proviamo? Sì, fatemi, scrivete più che altro dalla chat se lo sentite bene. Allora, Fede, l'abbiamo detto, ieri sera tu eri praticamente eri a bordo campo, chi meglio di te può aver visto la prima stagionale del Milan. Io partirei dalle tue parole, Fede, c'è della qualità. Sì, c'è tanta qualità e è il primo concetto che ho chiesto a Pioli nel post partita, perché la sensazione, e lo sanno tutti, anche ormai chi non ha seguito la stagione dell'anno scorso perché se ne parla totalmente tanto, la sensazione era sempre, no, di un Milan sinistra dipendente, perché fermato Rafa Leao cominciavano i problemi. Ieri sera c'è stata una prima risposta abbastanza eclatante da questo punto di vista e giustamente Pioli ha sottolineato come inserendo giocatori di qualità in ogni reparto, in ogni zona del campo, poi le cose possano cambiare in fretta. La dimostrazione di ieri è abbastanza evidente. Percezione da vivo è che nonostante la condizione in questo momento inevitabilmente non possa essere ancora rodata, soprattutto per chi è arrivato dopo, però ci sono dentro dei giocatori, uno su tutti Pulisic, ma non solo per il gol che ha fatto, ma per come tratta il pallone, per come si muove, per l'intelligenza che ha, per la capacità che aveva anche ieri, per esempio nel primo tempo, di andare a creare superiorità numerica a sinistra variando da destra. Cioè, sono dei giocatori che sanno giocare a calcio e questa cosa qua, soprattutto nel calcio moderno, fa tutta la differenza del mondo. Fa tutta la differenza del mondo. L'upgrade sulla destra, abbiamo detto, Fede, è pazzesco, perché Pulisic, poi c'è anche Chukwueze che ieri poi è entrato verso la fine, però insomma i tempi della staffetta, Fede, Messias, Saelemaekers sembrano archiviati da quel punto di vista. Sì, ieri poi è stato anche abbastanza chiaro sempre Pioli su questo tema, cioè dopo che è uscito Messias, questo lo sappiamo, a Genoa anche Saelemaekers dovrebbe essere ormai in uscita, la frase che lui dice su voglio solo giocatori contenti e soddisfatti credo si riferisse in particolare a lui, ma per ovvi motivi anche di numeri, perché in questo momento, come hai sottolineato, su quella fascia lì c'è Pulisic che sarà veramente difficile da togliere dal campo, non soltanto, ripeto, per quello che ha fatto vedere ieri sera, ma per anche una questione di esperienza sua, di aver giocato a certi livelli già e quindi essere già pronto, e poi però c'è Chukwueze che deve ancora entrare in condizioni. Io credo che ieri le abbia dato più o meno una mezz'ora, 25 minuti, ma sia veramente ancora indietro di condizione, e quando arriverà ad essere a livello degli altri è un altro giocatore che può veramente fare la differenza. Centrocampo, Fede, come l'hai visto? Mi interessa capire intanto il giudizio sui nuovi Reinders, che per me è stato il migliore come in questo precampionato, Loftus-Cheek, ma anche su Krunic, perché ieri insomma ne abbiamo discusso molto qui a Radio Rossonera, c'erano molti tifosi già critici ancora prima di vederlo giocare. Ti è piaciuto centrocampo? A livello secondo me di reparto molto, perché ieri non era in realtà una partita semplice, nonostante potesse sembrarlo, perché più che altro Milan l'ha resa semplice nei primi 25 minuti. Sul tema specifico Krunic è l'unico giocatore in questo momento nella rosa che può fare quel ruolo e quindi è un equilibratore fondamentale, perché non essendoci Benacer, che sappiamo tornerà tra un paio di mesi almeno, l'unico giocatore che lo può fare lui. Ieri secondo me da vicino ho notato qualche insofferenza da parte di Pioli, in particolare in una questione di uscita palla, in una gestione di uscita palla che ogni tanto non è pulitissima, non è precisissima. Se migliora questo aspetto, soprattutto a livello di velocità dell'uscita palla, comunque è il giocatore che ti dà più equilibrio, perché poi Loftus-Cheek, soprattutto in fase di non possesso, ovviamente gli dà una mano perché va a scalare con Reinders che ha un po' più di libertà di andare in pressione, però è poi lui che deve fare un po' da termometro, da ago della bilancia, e quindi se riesce a crescere da quel punto di vista sulla gestione del pallone in uscita, non solo tecnica ma anche dei tempi d'uscita, per me è un giocatore che quest'anno può giocare veramente tante partite, perché poi anche quando rientrerà Benacer non è che potrà giocare ogni partita Benacer 90 minuti. Leggevo questa mattina da qualche parte, non ricordo, sempre molto preciso nel citare le fonti, eccetera, eccetera, però leggevo il Milan è la squadra più europea di quelle italiane, proprio come modo di giocare, di interpretare il calcio. Io direi in gran parte anche dovuto proprio alle due mezzali, Reinders e Loftus-Cheek, che comunque se questo è il livello dei ragazzi, comunque in Italia fanno la differenza.
Guarda, ti dico, io avevo un dubbio riguardo al nuovo 4-3-3 che era legato più che altro alla variazione sul tema, cioè la sensazione di avere un 4-3-3 in cui ti affidi soltanto, parliamoci chiaro, all'1 contro 1 dei due esterni può a lungo termine essere abbastanza logorante, essere abbastanza anche neutralizzante. E in realtà questa squadra ieri ha dimostrato che di variazioni sul tema ne ha tante, come hai detto tu, le due mezzali, ma anche i due esterni non fanno soltanto quel tipo di lavoro, perché ieri ci sono state almeno 2 o 3 situazioni in cui si è creata una voragine per un giocatore come Teo Hernandez, che è un'arma devastante, per il movimento di Leao che spesso va a mettersi nella posizione di Giroud, e lo stesso Pulisic che da destra riesce ad arrivare a sinistra per creare superiorità numerica. Ecco, se il Milan riesce ad avere questa variazione sul tema con continuità, cambia tutto a livello di impatto, a livello di percezione di pericolosità di questa squadra. Poi il resto, l'abbiamo detto, lo fa la qualità del singolo. È chiaro che quando Pulisic prende palla, fa un 1-2 con Giroud e tira da 25 metri così, il resto ragazzi sono chiacchiere, detto con la massima sincerità, però fa tutta la differenza, ripeto, non avere un 4-3-3 piatto, che era un po' secondo me la preoccupazione, vedendo ovviamente le caratteristiche dei singoli, cioè limitarsi un pochino al classico palla Leao 1 contro 1, palla a Pulisic o a Chukwueze 1 contro 1, non è questa roba qua, e qua fa tutta la differenza. Certo. Beh, l'ultima, se dopo ne vuoi fare una anche tu, sulla difesa invece, dicevamo, se proprio dobbiamo trovare qualcosa di negativo, al di là del ritmo, della continuità, però insomma siamo sempre ad agosto, Fede, per cui anche il calo del secondo tempo era abbastanza prevedibile. La difesa invece continua, come dire, a commettere quelle che voi bravi chiamate sbavature, Fede. Non è facile, secondo me, perché non è facile per Tomori, per Ciao, per chiunque giocherà poi in quelle due posizioni lì in particolare, perché è un Milan oggettivamente a trazione anteriore, e nonostante in questo momento ci sia addirittura qualcuno che voglia vedere dentro un ulteriore trequartista, quindi tornare addirittura a un 4-2-3-1 con là davanti Pulisic, Chukwueze, Leao, Giroud. È una squadra che, come hai detto prima, ha dei giocatori di grande propensione offensiva, cioè lo stesso Loftus-Cheek lo ha fatto intendere più volte anche nel precampionato, è un giocatore a cui piace arrivare in area di rigore, a cui piace andare dentro, a cui piace portarsi avanti, e in un momento, come hai sottolineato giustamente tu, dove la condizione fisica non è ancora ottimale, non è ancora eccelsa, è chiaro che poi rischi di prendere ogni tanto delle imbarcate, perché non hai la capacità di ricoprire il campo immediatamente. Ieri, ti dico, la sensazione è che il Milan alla fine abbia rischiato relativamente poco, al netto di quei primi 30 secondi in cui prende una traversa Lico Iannis abbastanza impressionante. Poi per il resto sì, ci sono state un paio di situazioni in cui inevitabilmente ti esponi, però ricordiamoci sempre che stai giocando, ripeto, ad agosto, e che comunque il Bologna ha dei giocatori che ti possono creare dei problemi. Non è una squadra, nonostante sia in costruzione, così limitata dal punto di vista offensivo, dal punto di vista della pericolosità. Per me il lavoro grosso sarà proprio trovare l'equilibrio sulla gestione della fase di non possesso, perché ripeto, hai tanti giocatori che sanno giocare a calcio, che sanno andare, devi riuscire, ma questo lo sa benissimo Pioli, anche a lavorare da un punto di vista di fase di non possesso sulle coperture preventive, su tutto quello che è un lavoro poi di copertura, perché poi il compito tante volte lo sappiamo, no? Si butta addosso la croce ai due centrali difensivi, ma il reparto non è esattamente soltanto quello, e quando si parla di fase difensiva non è soltanto colpa dei due centrali, ecco. Io invece, Fede, ti chiedo, dato che eri lì a bordo campo, come hai visto la partita di Leao? Perché ho già letto cose, no? Sai che lui è sempre l'osservato speciale, da sempre. Allora, la sensazione è che Leao non sia in questo momento al 100%, anche ieri ha dato tutto, questo è innegabile, perché ha finito la partita con i crampi, qualcuno ha avuto anche un po' di timore sull'ultima palla che ha calciato, che si potesse essere fatto male, e questo l'ha sottolineato anche Pioli in realtà, cioè il dispegno energetico che ha avuto. Vi posso assicurare che ieri c'era una situazione di caldo e di afa a Bologna veramente eclatante, e un giocatore come Leao, che comunque sia fa dell'esplosività, del ritmo e ovviamente della continuità l'arma migliore per riuscire a fare male, però ieri è chiaro che ha avuto dei momenti in cui si è un po' assentato dalla partita, poi al 90esimo va in porta da solo. È questa roba qua. Io sono dell'idea che ieri forse poteva lavorare meglio in alcune fasi in cui ha dato un po' l'impressione molto appariscente di non essere esattamente cattivo, aggressivo in alcune fasi della partita.
però è questo Leao, cioè, secondo me aspettarsi che Rafa Leao possa fare il lavoro, lasciatemi questo paragone, di Eto'o con Mourinho, no, non ce lo vedo, però non è neanche richiesto. Per me è il giocatore invece che poi quando si accende deve creare la situazione per risolverti a volte la partita o per permetterti di spostare un po' l'equilibrio all'interno della partita. Ieri inevitabilmente non l'ho visto al 100%, ma a livello fisico, non a livello mentale. Poi è un giocatore invece completamente centrato all'interno delle dinamiche della squadra. Vi posso aggiungere un'ultima cosa: rispetto all'anno scorso, 2 anni fa, l'ho visto anche tanto parlare con la squadra, non soltanto più leader in esatto. È vero, tende a nascondersi. Si sente anche più responsabile con quella maglia, secondo me. Qui dicono estate fa sempre caldo. Sì, ragazzi, però è anche vero che come dire, ci sono giocatori che entrano in forma prima, giocatori che entrano in forma dopo, anche in base a quella che è la struttura del corpo. Ci sono giocatori che soffrono di più il caldo, insomma non sono dei robot. È ovvio che d'estate fa caldo, ma tant'è vero che c'è stato anche il cooling break, no? Sì, Fede, ma no? ragazzi, non ho visto io sinceramente in generale in questa prima giornata giocatori strabordanti, ma come è normale che sia, perché hai un mese più o meno di preparazione, perché poi Leao è arrivato leggermente dopo, perché giustamente è rientrato dopo dalle vacanze. È inevitabile che non possa essere in questo momento il giocatore che tutti si aspettano di vedere quando sarà banalmente ottobre-novembre. Questo è normale, resta il fatto che ieri ha fatto una partita anche di sacrificio, per quanto non sia nelle sue corde, nelle sue capacità più eclatanti, più appariscenti, però ripeto, partire già con l'idea che Leao ieri non abbia fatto una buona partita mi sembra un po' estremista come visione, ecco, tutto qua. Va bene, signore e signori, Federico Sala da DAZN, ci sentiamo presto. Fede, grazie. Volentieri come sempre. Ciao, buon lavoro. Grazie. Ciao. Allora